Segui e impara. I-I-I-A. I-I-A. Coraggio, Margaret. Senti il ritmo dei tamburi. Ora tu. Io cosa? Canta. Canto cosa? Ma qualsiasi cosa ti venga in mente, funziona così. Ma io non conosco nessun canto. Non so, un inno agli alberi. Usa le vocali. E, o, o, e, sì, un canto. Canto, brava. Sì. All'universo. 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 Per cosa ringrazia? Per il vento, per il vento. E la valle. Sì. E la valle ed i maschi con le palle. Tremate, stronzette. Più forte. Per il vento, per il vento. Per la valle, per le valle. Per i maschi con le palle, per le vacche nelle stalle. Grazie madre Terra, per l'isperma tua Zoi. Per il vento, per il vento. Per la valle, per i maschi con le palle. E per le vacche nelle stalle, grazie madre Terra. Per il vento, per il vento, per la balle, per la balle, prima che con le palle Oh, tremate strontette Nonna, saltiamo al ritornello Muovi il culo più giù, così, così, dacci l'ex di più, così, così E non passi, lo so, così, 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 così Battiti dai, così, così, come solo tu stai, così, così E squat, e squat, e squat, e squat Squattiti, e squatiti Che stai facendo? Squattiti Tua nonna mi ha chiesto di intonare, ecco, un canto, un canto dal cuore Palle? Questo ti viene dal cuore? Io l'ho fatto per il ritmo È arrivato il telefono, vado a ritirarlo, vuoi venire? Oh, sì, voglio venire, voglio venire Oh, aspetta, lei è... va bene se vado con lui? Qualunque cosa fai è quello che sarà